Adesso basta, dammile Tu non imbarchi proprio nessuno, capito? Il tuo amico sta bene dove si trova Ma il tuo guaio è che non sei veloce Mostri, adulata Pronti all'attacco Kamikaze Mi piace, è stata colpa mia Devi averla fatta grossa, eh? Quelli là non scherzano, io però ti imbarco lo stesso No, no, non ti preoccupare, non voglio che fuori altri rischi Vattene via Scusa un attimo Fermi Stalag 17 Circoncidiamoli tutti Tu, là Tu, là Tu, là Tu, là Là? No È tutta vostra Operazione strip Io sono... Il che gli ho ritenuto pito a mis... Ho! Amaya! Pliz, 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 pliz Magica-bulla Magica-bulla Bidi bi bidi bidi bu. Si. Oh, yeah. Oh, yeah. Come on. Oh, yeah. Come on. Oh, mi piace. Hey, where you going? Mamma, your mic's up. Oh, I'm so sorry. Sorry. Ma perché sei tornato io? Stai sempre a romper l'escappo! Muoio! Che ganito! Ehi, Pindu! Sì, mister! Quello lì ha detto che i sardi sono tutti dei pirla! Ci penso io! Vai, Elisarda! Vola! Io sono... Come on, pirla! Vai, che l'hai centrato! Io sono... Io sono il cagliaritano, Pindu! E ambisce al titolo della tua categoria! Vabbè, non è successo niente! Vieni via! Ragazzacci! E vieni! A terra! Aspetta! Sì, amore! Sì, tesoro! Certo che ti amo! Chi è? È tua moglie! Pronto! Il telefono! La tua voce! E io ti mozzico! E ti mozzico! Ehi, Jerry! Buon poccio! Vieni qua! Tu che c'hai l'occhio! L'hai mai visto un mestre così? Betto te che lo vedi! Io ho tutti gli occhi occupati! È fantastico!